Buonasera e ben trovati con l'informazione di prealpina.it. Il maltempo nelle scorse ore ha picchiato duro, durissimo, non nel Varesotto dove non si sono registrati fenomeni particolari, ma nel Verbano Cusio-Ossola, in particolare a Macugnaga, e nell'area del Veglia, dove a fare i conti con i disagi ci sono anche numerosi turisti del Varesotto e dell'Alto Milanese. E ancora di più in Canton Ticino, dove si registrano 3 vittime. Iniziamo facendo il punto della situazione in Ossola. Il servizio è di Marco De Ambrosis. Notte da paura in Ossola, il maltempo ha colpito duro con nubifragi, trombe d'aria e grandinate. La situazione più critica a Macugnaga, dove intorno a mezzanotte e fino all'alba di oggi le piogge violente hanno provocato l'esondazione di alcuni torrenti, allagando in particolare la piazza del municipio a Staffa, con l'acqua che è entrata anche in alcune abitazioni limitrofe. Sul posto stanno lavorando senza sosta i vigili del fuoco e la protezione civile. Non risultano dispersi, ma sono state evacuate diverse persone che erano rimaste bloccate in paese e nei rifugi montani della Perla del Rosa. Manca l'energia elettrica a circa 1500 utenze, per le quali la centrale operativa di Enel ha disposto l'invio di personale per consentire il ripristino del servizio, che si presenta complicato per l'allagamento di alcune cabine. Problemi a Staffa e a Peccetto anche per l'erogazione di gas e acqua potabile. Sempre in Ossola una frana si è abbattuta sabato a San Domenico di Varzo, all'accesso dell'Alpe Veglia. Chiusa anche la strada del Sempione per uno smottamento che ha riversato sassi e terra all'interno di una galleria in territorio svizzero. E come dicevamo, in Canton Ticino e più precisamente in Valle Maggia il maltempo si è trasformato in tragedia. 3 corpi senza vita sono stati recuperati oggi dopo una frana. I particolari nel prossimo servizio. I violenti temporali, poi la frana e la tragedia. 3 persone sono morte in Canton Ticino in seguito all'ondata di maltempo di questo weekend, colpita soprattutto la Valle Maggia dove si registrano le vittime. La polizia cantonale, dopo aver comunicato in mattinata che erano state recuperate dai soccorritori della Rega le salme di 2 persone, ha successivamente dato notizia del recupero del cadavere di una terza persona. Ci sarebbe ancora un disperso in Valla Vizzara. Evacuate con gli elicotteri 70 persone della colonia di Mogno. In 300 verranno portati via da Peccia, stanno tutti bene. La strada cantonale è rimasta interrotta dal ponte di Visleto, travolto e spezzato dalle acque. Le valli Bavona, La Vizzara e di Campo non sono quindi raggiungibili via terra. Voltiamo pagina, ancora una notte violenta a Gallarate, bilancio un arresto e un ferito. In manette un giovane marocchino che ha insultato e posto resistenza ai carabinieri giunti sul posto dopo una segnalazione. Un gruppetto molesto di giovani ubriachi stava creando problemi a un barista. Poche ore prima, nella stessa zona, si era verificata una rissa. All'arrivo di soccorritori e forze dell'ordine, fuggi generale, ad eccezione di un 30enne rimasto ferito. Il ragazzo è stato portato in ospedale in codice giallo. Si stanno celebrando in questi giorni i 100 anni dell'autostrada A8 Milano-Varese. Un'iniziativa nella città giardino a Villa Recalcati, in cui si è voluta ripercorrere anche la storia della velocità, con l'esposizione di alcuni bolidi di altri tempi. Il servizio è di Riccardo Prando con le immagini dell'agenzia Blitz. Villa Recalcati ha ospitato oggi la rassegna Storia della velocità, con cui il comitato A800 di Maurizio Gandini ha ricordato il centenario dell'autostrada Milano-Varese. All'esposizione di auto storiche di Formula 1 e di distributori di benzina dal Museo Fisogni di Tradate si è aggiunto l'incontro con Biagio Maglienti su il paddock della Formula 1 sotto un'altra prospettiva, con cui hanno partecipato, tra gli altri, Giuseppe Redaelli, presidente dell'Automobile Club Varese, Mauro Roccanello, varesino amico di Enzo Ferrari, il presidente della provincia Marco Magrini. L'arrivederci è per il 21 settembre con una sfilata di auto d'epoca da Milano a Varese nel giorno esatto del centenario di inaugurazione della A8. Sempre a Varese, alla Schiranna, un weekend dedicato all'iniziativa Vivi Lago. Attenzione al bacino varesino, divertimento e relax all'insegna della beneficenza. L'intervista è a Luca Damigiano del Lions Club Varese Sette Laghi. Quest'anno è la terza riedizione dopo uno stop di diversi anni. Vivi Lago era una festa storica degli anni 90, dei primi anni del 2000 del nostro club.
con un unico scopo, che è lo scopo tipico dell'attività laionistica, cioè quello di fare beneficenza. E anche quest'anno tutte le attività che abbiamo messo in campo per questi 2 giorni di festa sono tutte poi finalizzate per raccogliere fondi e fare la nostra donazione ad un'associazione molto nota sul territorio varesino, che è la Pola Varese, che è la polisportiva disabili, ormai conosciuta anche a livello nazionale per i suoi paraatleti che vincono medaglie d'oro e insomma si piazzano molto bene alle Paralimpiadi. Andiamo ora a Lonate Pozzolo, dove oggi c'è stata la rievocazione della battaglia di Tornavento, un vero e proprio tuffo nella storia. Il servizio è con le immagini di Stefano Benvenu dell'agenzia Blitz. È iniziata alle 16 oggi a Lonate Pozzolo, alla dogana austro-ungarica, la 26esima rievocazione storica della battaglia di Tornavento del 22 giugno 1636 all'interno della guerra dei 30 anni tra le truppe franco-sabaude e quelle spagnole. La presentazione dei combattenti ha dato il via ai combattimenti che si sono conclusi con le cariche a colpi di cavalleria. La manifestazione è organizzata dall'Associazione Culturale Enogastronomica Cavalieri del Fiume Azzurro in collaborazione con l'associazione Tercio de Savoia e per la prima volta con il Lions Club Lonate Pozzolo Brughiera. Presenti il vice sindaco e l'assessore alla cultura Andrea Colombo e l'assessore alle politiche sociali Raffaella Bandera. Questo il messaggio inviato dall'assessore regionale alla cultura Francesca Caruso. Ricordare il nostro passato è l'unico modo di comprendere il presente ed immaginare il futuro. A Varese invece fine settimana all'insegna del Palio di Masnago. Ieri sera si è svolto il corteo storico con 150 figuranti. Il servizio ha le immagini dell'agenzia Blitz. Sono 150 i figuranti che ieri hanno sfidato il maltempo e rievocato i fasti del 1400 in un corteo storico ispirato agli affreschi della Sala dei Vizi e delle Virtù del Castello di Masnago. La manifestazione, giunta alla 46esima edizione, quest'anno sul tema La bellezza della famiglia è essere attesi e amati per quello che si è, coinvolge tutto il quartiere di Masnago, dagli anziani ai bambini della scuola dell'infanzia Tallachini. Alle 21:30, tra le bandiere e i tamburi, il corteo è partito dal Parco Mantegazze, ha percorso via Caracciolo, piazza Ferrucci, fino ad arrivare al Sagrato della Chiesa. Poi l'esibizione del funambolo Gavi e lo spettacolo pirotecnico. Oggi la festa è continuata e stasera, dalle 21, ci sarà spazio per la musica e il canto. E trasferiamoci infine in Valle Vigezzo, dove oggi è andato in scena il weekend del folklore, con la partecipazione anche di gruppi varesini. Il servizio è di Marco De Ambrosis. Dalle terre del Varesotto a quelle ossolane, all'insegna del folklore, grande successo questa mattina a Santa Maria Maggiore per la sfilata dei gruppi in costume, organizzata all'interno del ricco programma della terza edizione del Weekend del Folklore, evento nato nel 2022 per festeggiare i primi 100 anni del gruppo folcloristico Valle Vigezzo e che si è ormai consolidato quale appuntamento fisso dell'estate valligiana, volto a valorizzare il patrimonio tradizionale della Valle dei Pittori. 25 gruppi in corteo, circa 300 figuranti in tutto. Tra questi alla sfilata hanno preso parte anche il gruppo folcloristico Bosino, che da 96 anni con tanta passione porta il nome e le tradizioni di Varese in tutte le località in cui si esibisce. In sfilata anche i Frustatori di Ferno, gruppo folcloristico nato nell'autunno del 1984 in occasione del Palio di San Martino. Ascoltiamo ora le anticipazioni di quello che potrete trovare sulla Prealpina di domani in edicola e in edizione digitale. Passo la parola al collega Luca Spriano. Grazie Paolo, dunque diamo uno sguardo ad alcuni dei temi che verranno sviluppati sulla Prealpina di domani. È giusta o sbagliata la nuova normativa antiazzardo che prevede orari ridotti per la vendita di lotterie e gratta e vinci, oltre a stabilire ulteriori restrizioni per i locali con le slot? Ne parla appunto sulla Prealpina un addetto del settore che critica l'ordinanza del Comune di Varese perché provoca pesanti contraccolpi sugli esercenti. Insomma, il dibattito è aperto. E poi per la Chiesa varesina oggi è stato un giorno di festa perché ha celebrato a Casbeno la prima messa il sacerdote varesino ordinato a Roma, così come il monastero di Dumenza ha accolto i 3 nuovi monaci.
ampi servizi sul giornale di domani. E poi non perdete lo spazio allo sport ampio come ogni lunedì, attesa per il tennista castellanzese Bellucci che esordisce domani nel tabellone principale del torneo di Wimbledon. Tanto spazio anche al mercato delle squadre varesine di basket e calcio e anche ai motori alla conclusione del Trofeo dei Laghi Varese Campo dei Fiori di auto storiche. E infine, da non dimenticare, lo troverete sulla prealpina di domani, i servizi dedicati agli assoluti di atletica con il fresco bronzo degli europei Pietro Arese impegnato nei 1500 metri. Di tutto e di più, insomma, sulla prealpina di domani. Il telegiornale finisce qui, l'appuntamento con l'informazione di prealpina.it è per domani alle 19. Buona serata e buon inizio di settimana.